Benvenuti a una nuova puntata di The Flow. Un saluto dal vostro Marco Mix. Yes. Allora ragazzi, oggi puntata storica. Abbiamo con noi uno dei king, delle leggende dell'hip hop, rap italiano. Allora, lui c'è dagli anni 90, from New York, arriva da New York, ha partecipato a tutti gli eventi, le jam più fighe e storiche e vere degli anni 90. Insomma, è un punto di riferimento da sempre per la scena. Qui con noi oggi live a The Flow, Dre Love. Esatto, l'unico e inimitabile. In poche parole, stiamo collezionando tutti i king dell'old school come se fossero figurine. Ce l'ho, mi manca. Scherzi a parte, prima vorrei farvi vedere, però prima ancora parlarvi di un nuovo video di Childish Gambino featuring Chance the Rapper. Allora, Childish Gambino, già ne abbiamo parlato, insomma, abbiamo fatto vedere il video, quel rapper che sta lì e rappa sulle giostre, insomma, tutto serio, che tra l'altro è anche un attore, molto bravo. E Chance the Rapper, sono due hipster, eh? Però spaccano, sono bravi, c'è da dire questo. Chance the Rapper, che è stato nominato rookie, rapper emergente, migliore del 2013, è pronto a spaccare anche il 2014. In questo video, ovvero The Worst Guys, i due fanno un bel pomeriggio. Sta già andando l'intro, sai che non avevo capito. Allora, in questo video i due sono sulla spiaggia, insomma, bikini, barbecue, belle ragazze. Un po' come qua a Milano, insomma, vedete. Bella spiaggia, qui 20 metri da Radio DJ c'è il mare, c'è tutto quanto. Io chiudo gli occhi, penso di essere in Calabria, bello tranquillo. Faceva parte di una crew storica, Radical Staff, ha collaborato con Neffa ed è uno dei protagonisti del rap attuale, ma soprattutto della scena hip hop, insomma, degli anni 90. Qui a The Flow Live, Dre Love. Check it. Yo, moment, Mr. Radio. I wrote this song here to let you know that everything you play be the whack. I'm trying to make that real shit back. Yo, moment, Mr. Radio. Yo, wrote this song here to let you know that everything you play be the whack. I'm trying to bring that real shit back. Yo, a happy camper, drop them clothes, burn them amps up. Impact that of a deadly weapon. Evening news at 11. Yo, this weed, it got me spaced like sprockets. Take everything in your pockets. Inevitable, you can't turn time to shine. Squash your shit like grapevines, stop whining, boy. Yo, ain't a thing free. Can't boast about bills, I ain't got a pot to pay. Iceman cold, vote you like Japanese art. Hard to seize with this ghetto poetry. Infantry with La Quim, if you like Van Winkle. That ain't ice, yo, that's just sprinkles. A glass around your neck, yo, get ass, get dough, get what I got to get. Oh, yo, pipe, pissing on the wall. Saying yes, yes, yo, yo. Don't give a fuck who you call, yo. Bonin' Mr. Radio, yo. Wrote this song here to let you know that everything you play be the whack. Trying to bring that real shit back, yo. Bonin' Mr. Radio, yo. Wrote this song here to let you know that everything you play be the whack. Trying to bring that real shit back, what? Yes, man, big up the Occupy DJ. Man, Marco, what up? Sit up and down, we just doing it, that's all. We're doing it. Party people! Yeah, what you gonna do? Niggas laughing at you, trying to show a little love. Yeah, you don't stop. And if you got a message, and that shit is sincere, coming straight from the heart. And when they smile in your face and they all about hate, yo, don't mind them. Yeah, yeah, I write things you influence and fluctuate. Rappers these suffocate while I demonstrate, yo. The method of the madness, the badness, I'm better than Leroy Brown. I go to town down to destroy toy boy decoys. I got the cold rock shit. Yeah, honey, don't let your ease up. Yeah, beat it up and down. And where you frontin' like a clown, yo, sad brothers try to appear in the manner. The green is envy because they ain't got their banner to raise. Praise due to the highest, most everlasting. Sacrificing life fasting, blasting. Hot, like hot milk in your stomach. Brothers got stairs down to pull it, terminate. A word lives in the mug, velocity, blink up and not tight. So if you loving what you do, doing what you love, yo, listen up. Don't stop. And if they laughing at you, trying to show a little love in a world full of hate, don't stop.
stop. And if you got a message, and that shit is sincere, coming straight from the heart, don't stop. And when they smile in your face, they all about hate, yo, don't mind them. Yeah. And if you loving what you do, you doing what you love, yo, listen up, y'all, don't stop. And if they laughing at you, trying to show a little love in a world full of hate, don't stop. And that shit is sincere, coming straight from the heart, don't stop. And when they smile in your face, then they all about hate, yo, don't mind them. Yeah, yo, we bustin' melons, yo, we roll like felons, serving life sentences, specify like parentheses. Ain't no stopping this, yo, I'm dropping this like medicine, because my shit be the cure for all that whack bullshit. Yeah, yeah, I got the herb ever, I make it hot like that's on, I make your bitch say she wanna. Funky ass shit, get spark a flame and jet, presence make a perpetrator sweat. I bet your life, I slice your ass like a piece of cake. Work it like coffee and percolate. Your world rotate on your ability to survive. And the cash you make, well, yeah. And the cash you make, yeah, yeah. And the cash you make, yo. And the cash you generate. And if you loving what you do, you're doing what you love, yo. Listen up, people, don't stop. And if they laughing at you, trying to show a little love in the world full of hate, don't stop. And if you got a message, and that shit is sincere, coming straight from the heart, don't stop. And when they smile in your face and they all about hate, yo, don't mind them. Why? We here, Occupy DJ. Love. Vamos, sir. Tutto bene? Benissimo, yes sir. Allora, cazzo che bomba, eh. Sempre fresco, sì, di te. Che figata, complimenti davvero. Allora, sono emozionato, grande Dre. Siamo qui in compagnia di Dre Love, super live fantastico. Il microfono può anche posarlo? Ok, puoi anche appoggiarlo se vuoi, puoi anche... Sì, poi, ok, lo lasciamo là, dopo lo prendo. Allora, tu che insomma, Dre, hai un percorso lunghissimo. Insomma, che ci sei dagli anni 90, hai collaborato con Neffa, eri in Radical Staff, migliaia di live, jam, tutto quanto. Però noi abbiamo come la sensazione che tu non abbia ancora raggiunto il punto che tu, alla quale tu vuoi arrivare. È vera come sensazione? Abbiamo detto una cavolata oppure... Lo faccio dire te questa cosa. No. Dico che musica per me è come respirare. Ok. Non mi stanco mai di respirare. Che figata, bella questa. Trombette. Esatto, questa è una bellissima citazione, una bellissima frase. Louis Armstrong. Allora, ok. Allora io ti dico una cosa, quando noi ti abbiamo intervistato l'ultima volta, tu avevi detto che stavi finendo Get a Dictionary, giusto? Yes, ok. Quel progetto adesso è concluso? Concluso. Ok, come sta andando? Diciamo che è un capitolo e ora c'è un altro capitolo, un nuovo capitolo che insomma, è nuovi Sticky capitoli. Situation. Ok, ok, adesso parleremo anche di quello. Io so che tu hai firmato anche per la Fresh Yo Label. Yes. È un'etichetta specializzata, ok, ok. Represent baby Fresh Yo, Fifi Lee, what? No. Allora, questa comunque io so che è un'etichetta specializzata anche e soprattutto nella musica elettronica, no? Yes. Italo-svedese. Yes. Come l'hai conosciuti? Come sei entrato in contatto con loro? Tramite Biga. Okay. Tramite Mille Lemmy, che sono venuti anche qui ospiti a The Flow, li salutiamo. Yes man, no grandi, doubt, you grandissimi know? And basically più o meno hip hop è musica elettronica, si usa i drum machine, usa i sequencer, si usa MIDI, come quando le stesse macchine che usano Depeche Mode. Quindi. Ok, perfetto. Quindi c'è cioè, una cosa che ti vorrei anche chiedere io in maniera molto spontanea, te ami anche sperimentare? Sì, certo. Fai anche molta, non so, elettronica, magari un po' di dub, un po' di altri generi. Respiri ed esprimi. Yes. Esatto. Allora, adesso hai annunciato un vero e proprio album che appunto è Situation Sticky. Yes. Giusto? Quando uscirà? A marzo. Più o meno ci sai dire quante tracce sono? Guarda, diciamo che dico 10. Ok. Totale. Ci vuoi svelare qualche collaborazione se c'è o... Diciamo che Mille Lemmy. Ok. Abbiamo un pezzo che si chiama Catwalk, okay. Capito? E parliamo di, diciamo, l'ambiente della moda. Ah, perfetto. Okay. Ma tu, una mia barra nostra curiosità, tu con chi vorresti collaborare?
Cioè un artista magari, anche un mito tuo con cui vorresti collaborare, qualcuno? Allora, se parliamo... O anche della scena italiana, sì, come sì, tu? Se parliamo di... Mi piace collaborare con comunque grandi artisti, delle volte persone che non c'entrano niente con me, come una persona che mi sta proprio nel mio ambiente. Se penso al mio ambiente, penso alla futura collaborazione Milli Lemmy. Piacerebbe collaborare con Fabio a.k.a. Marrakesh. Piacerebbe, diciamo, che non piacerebbe, anzi sto facendo un piccolo progettino con uno che si chiama DJ Graf. Ah, figata, okay. Questa è una bella notizione. Diciamo, ci proviamo di fare una cosa proprio alla, non so come vuol dire, Ebony Ivory, no? Cioè, insomma, destinata a diventare un classico. A diventare un classico. Okay. Io spero che facciamo bella speriamo bella tutti, speriamo tutti. Dre Love qui a The Flow, Truly Beautiful. Let's go. Sempre con Dre Love qui in diretta The Flow. Pezzo originalissimo, molto figo, molto intimo, molto personale, di carattere, insomma. Io vorrei anche chiederti, Dre, com'è nato questo pezzo? Questo pezzo è nato quasi, voglio dire, 10 anni fa, forse di più. Purtroppo quando è successo quel casino con il tragico morto di Carlo Giuliani. Ok, sì, okay. Ricordiamo tutti, 2001. Ho scritto questo pezzo con un altro 2 o 3 pezzi, che il mood era proprio quello, di la voglia per positività e una cosa molto quiet. E ascolti quello che sto dicendo. Tranquilla, un messaggio stra semplice. Esatto, molto spontaneo comunque. Sì. Esatto. Sì, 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 sì. Noi durante la settimana stiamo affrontando, abbiamo affrontato il tema dei live. Insomma, abbiamo parlato un po' dei migliori, degli animali sul palcoscenico, quelli più tranquilli, più chilling. Sì. Ma secondo te, qual è il più bel live che hai visto nella tua vita? Sai, ognuno ha la sua opinione della musica e quello che gli tocca, no? Allora okay. Dico quello che tocca a me, non so, ho visto Bob Marley che racconta la mia età, visto Bob Marley che apriva per i Commodores, wow. Che è il gruppo di Lionel Richie, wow. Ok? Lionel Richie andava a fare la sua carriera solista e questo è l'ultimo giro di visto quello, visto, non so, D'Angelo, figata, visto, non so, The Police, insomma, Shea Stadium. Artistini, insomma. Poi se devo parlare delle scene ora e quelle che vedo ora sono, diciamo, un live di sicuro di mia amica Kay, che ho visto che è incredibile. Di Gammon ho visto un live suo e non mi convinceva prima, mi ho convinto con suo live. Poi Gigi D'Alessio. Esatto, che non è Gigi D'Alessio, che non è lui, no, esatto. Gigi D'Alessio. Vero produttore. Clap, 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 clap. Siamo giunti al termine della puntata, per me è stato un piacere, un onore. Bella Dre Love. Truly beautiful, ladies and gentlemen, go and yes, happy. Yes, The Flow, ci vediamo domani con Koki. Dre Love. Thank you.